Il Cattarratto è forse il più antico vitigno siciliano, non si conoscono bene le sue origini. Il suo nome significa abbondanza proprio per la cospicua produzione di uva sulla vite. Il vino di Cattarratto è un vino molto fine, delicato, raffinato. Alcune volte assomiglia molto al Sauvignon Blanc, ha delle note floreali, di sambuco, a volte anche di pera o di frutta fresca, a seconda sempre delle zone di provenienza. Questo della linea Passo Calcara proviene da un vitigno allevato ad alberello, su un terreno misto a argilla e sabbia. Dal vino si capisce bene il terreno su cui è stato allevato, si percepiscono le note di salività e sapidità anche.